Ciao a tutti. Dopo Sant'Antoni, che riguarda il 17 di questo mese, il mese di gennaio presenta tanti altri santi, ma non solo santi, beati e sante, ma anche ricorrenze civili, ricorrenze storiche. È stato un periodo un po' pieno di robe fa e quindi non sono riuscito a soffermarmi su ciascuno di essi, anche se negli anni scorsi un pochino avevamo citato alcuni di queste persone anche con gli agganci ai detti popolari eventualmente. Basti ricordare che appunto dopo Sant'Antoni che sta anche San Sebastian al Vint, che con Sant'Antoni le Mercant de Nef, però dopo il 21 sta Sant'Agnès, cur la lucerta per la Scese, proverbio già citato, celebre 22 San Vincenzo, non dimentichiamo anche il 26 Santi Timoteo e Tito, il 31 ci sarà San Giovanni Bosco, tutte ricorrenze importanti certamente, e quindi ovviamente con gli auguri a tutti quelli che portano il nome di questi santi. Quest'anno mi ero un po' più, diciamo, soffermato sul fatto di, vabbè, c'è anche la conversione di San Paolo, ovviamente il 25 che concludeva l'ottavario di preghiera per l'unità dei cristiani, cominciato il 18, a sua volta cattedra di San Pietro. Insomma, in tutte queste giornate piene di ricorrenze di persone, di riferimenti a cui si può collegare, sono i due santi che sono tutto sommato, diciamo, miei patroni diretti o simili, perché insomma ieri era San Tommaso d'Aquino, in realtà patrono dei teologi e anche degli studenti, e avendo studiato anche pochi anni fa, essendo sempre in ballo a imparare e avendo a che fare con gli allievi, con gli studenti, diciamo, me lo considero un pochino patrono anche lui, ecco. E poi vabbè, il 24 era San Francesco di Sales, patrono dei giornalisti, e quindi anche a lui, insomma, mi sono affidato. In tutti questi, appunto, queste ricorrenze riguardanti la fede, la religione, c'erano anche due ricorrenze diciamo civili, storiche. Vabbè, quella notissima per tutti dell'altro ieri, della giornata della memoria. Diciamo che si è detto tanto, si è visto tanto. Io ho visto anche un film che non avevo mai provato a guardare, insomma ci sono state tante iniziative, e mi sembra ovvio, tra virgolette, anche se per qualcuno magari ovvio non è, però bene ha fatto il Presidente della Repubblica e anche altre autorità a ricordare che non dobbiamo mai dimenticare, ovviamente, quindi non dare per scontato, e ricordare, far ricordare anche alle giovani generazioni questa giornata che rappresenta chiaramente tutto un insieme di avvenimenti e una grande tragedia che sappiamo è successa, perché come anche per altre occasioni si dice, insomma, che fare memoria deve aiutarci a non ripetere più gli errori della storia, anche se nel mondo purtroppo pare che si ripetano ancora degli errori già commessi. E poi c'è stato invece il giorno precedente, il 26, è stato l'80° anniversario della battaglia di Nikolajevka, quella battaglia in cui con la forza della disperazione, oltre che delle armi, gli alpini della Tridentina aprirono la strada nella sacca dell'esercito sovietico che li aveva circondati, permettendo così ad alcuni, insomma un po' di soldati italiani del corpo d'armata di spedizione in Russia che stava scappando, di riuscire a portarsi in salvo. Sappiamo che se ne salvarono pochi sul totale, probabilmente un quinto, grosso modo, leggendo i dati storici. E comunque, al di là di questo evento che è stato giustamente ricordato, ma non perché ovviamente siamo contenti di ricordare le guerre, ma perché è stato un momento di eroismo e anche di voglia di tornare a casa, evidentemente. E qui si potrebbe consigliare ai ragazzi, come tanti fanno, di andare a rileggere le pagine di chi ha descritto quell'avvenimento,
per cui Giulio Bedeschi, Mario Rigoni Stern, Eugenio Corti, Don Carlo Gnocchi, che nelle loro pagine, e così tanti altri che hanno lasciato il ricordo di questo avvenimento, e soprattutto perché quell'avvenimento, così come altri dei mesi successivi, avrebbero fatto, diciamo, da preludio a quella che sarebbe stata la Resistenza e quindi poi la liberazione. Così ricordo ancora che, l'abbiamo già detto, ma quest'anno penso che lo ricorderò molto spesso, perché penso che sia da sottolineare il 75esimo anniversario dell'entrata in vigore della Costituzione della Repubblica Italiana, la nostra Costituzione, e non a caso collego appunto Nikolajevka 5 anni prima di questo avvenimento, quindi in quel momento di disastro ci furono persone che poi, tornate per fortuna sopravvissute, riuscirono a tornare e contribuirono ciascuno alla loro maniera a ricostruire l'Italia con quella Costituzione che, ripeto, secondo me dobbiamo tenerci ben cara. Con questo vi auguri una buona settimana e una buon fin de genar, dove non dimentichiamo anche questa cosa, passiamo dai santi e dagli altri avvenimenti alle cose popolari, che però abbiamo sempre ricordato, ai tridi della merla, perché anzi sempre il 26 giovedì passato, l'ultimo giovedì del genar, dunque l'eredi della Giubiana, sono chi che l'abbia bruciata la Giubiana o la farisot, speriamo, di mantenere questa tradizione, però i famosi tridi della merla lo hanno anche questo ricordato in televisione, ricordando appunto come le temperature rigide e abbastanza fredde di questi giorni, almeno in buona parte d'Italia, richiamino questa tradizione. E quindi vabbè, insomma, settembre il frecce, e direi che se ripensiamo a tutto quello che abbiamo vissuto lo scorso anno con la mancanza d'acqua eccetera eccetera, un po' di frecce che sta bene a questo periodo, come si dice, succa melon alla sua stagione, e quindi in attesa poi dei mesi più caldi. Con questo per adesso vi saluti, ciao a tutti.